Ti è capitato di soffrire di dolori mandibolari durante la notte o magari di svegliarti col mal di testa? Potresti soffrire di bruxismo. Da molto tempo, qua in clinica, nei casi idonei, trattiamo il bruxismo con la tossina botulinica. Il Botox rilassa i muscoli che si contraggono durante la notte, dando così sollievo al paziente. Il trattamento ha una durata media dai 6 ai 9 mesi, è totalmente indolore ed è comunque reversibile nel tempo. Quindi se avverti questo tipo di fastidio, non esitare a contattarci.